Questa è la faccia di chi dice che i sarsi sono pocos, loccos e malunidos. Noi siamo uniti, pezzi di merda. Ai mogliari oggi il latte. Tanto! Se siamo sardi, siamo sardi tutti. Fatelo tutti! Asso sporcoso! Meglio ai maiali che agli industriali. A quei porci degli industriali. Questi sono in regola. Ehi! Voglio avere se siete tutti sardi o siete tutti stronzi! Non chiudi più. Eh, amo, frega. Non fa niente, non me lo scattura. Mette cazzo! Mette cazzo! Asso sporcoso! Poi ci ingrassano i maiali ingrassano. Puta! Puta! Che non me ne frega niente! Ma senta che mi hai portato il ristorante oggi! Chiudi! Ma abbiamo voluto i maiali? Se lo facevamo tutti cambiava qualcosa. Invece c'è chi fa la carogna! Poi ci ingrassano la carogna! Oh ma... ... Ci ingrassano tutti, li ha trattato la parola. Grazie a tutti.